numero uno dei portieri della storia del Milan è Lorenzo Buffon, un giocatore di gran classe dallo stile elegante e di grande efficacia. Con lui il Milan degli anni 50 andava ovunque tranquillo a mietere vittorie e successi. Se sul campo era una certezza, fuori Buffon è stato vittima del suo carattere che lo portava a vivere la sua vita da calciatore tra continui alti e bassi, divisa tra entusiasmi e delusioni. Amato da tifosi e compagni, con il Milan ha vinto molto, 4 scudetti e 2 coppe latine, l'antesignana della Coppa Campioni. Buffon negli anni 50 è stato protagonista della vita calcistica rossonera e della cronaca rosa italiana grazie al suo matrimonio con Edi Campagnoli, storica valletta di Mike Bongiorno. Si può dire il primo caso di unione tra un calciatore e una ragazza del mondo dello spettacolo. Secondo dei portieri della storia del Milan è Fabio Cudicini, il ragno nero, soprannominato così a causa della sua divisa tutta nera e della sua grande capacità di distendersi a parare palloni dappertutto. Le sue braccia e le sue gambe sembravano le zampe di un ragno. Si allungavano in tutti i meandri della porta, anche i più distanti. Coraggioso nelle uscite, è stato una certezza per il Milan di Rocco, con il quale ha vinto uno scudetto, una Coppa Intercontinentale, una Coppa delle Coppe e una Coppa Italia. Al terzo posto di questa speciale classifica del top 11 c'è Sebastiano Rossi, per 12 anni saracinesca milanista. È stato il grande portiere che negli anni 90 con il Milan ha vinto tutto e dappertutto. Seba Rossi ha esordito con Arrigo Sacchi, con il quale nel 91 ha vinto una Coppa Intercontinentale, ma è stato con la squadra di Capello che ha avuto la sua consacrazione. Strepitosa la stagione 93-94, quando dopo 21 anni da quello di Zoff ha stabilito il nuovo record italiano di imbattibilità. 929 minuti senza subire un gol. Ragazzo di carattere, ex cestista mancato, Rossi ha rappresentato il top dei portieri moderni. Sicuro e spettacolare, dotato anche di quella giusta grinta e spericolatezza che ne hanno fatto uno dei massimi numero uno del mondo.